Un popolo allegro che ha inventato tanti... quell'altra, ma come lo ricordo, l'ho scritta talmente tanti anni fa ed ero talmente in buona fede che l'ho detto esattamente come mi avevano insegnato a scuola. A scuola mi avevano insegnato che esistevano i pelli rosse, i gialli, i negri, i visi palvidi... L'ha detto, eh? No, quello mi avevano insegnato a scuola e quindi quando ho scritto questa canzone mi sono attenuto alla mia piccola cultura. Ma se le chiedessero di cambiare il testo? Cambiare il testo di una canzone che è patrimonio dell'umanità. Per cambiare il testo dei Vadussi vi sarebbe prima abbattere le piramidi, così ci vendichiamo con i faraoni che ne hanno fatte tutti i colori. Poi il Colosseo, pensa a quello che hanno fatto dentro al Colosseo. Se dovesse scriverla oggi la scriverebbe così? Non lo so, oggi mi sarei attenuto a quello che è il comportamento politicamente corretto. Come avrei potuto fare la rima dei metri con i neri? Eh dai, eh dai, la canzone è poesia.